Scugnata senza niente, questa dire è bella niente. Scugnata senza mole, vassi un gufrazzinicole. Si capone, c'è una panza, e ti manco la crianza. Curra a casa, mio frello, cocca, mamma, ti ha fatto il gnocco. Tu ti mangi, maccaruno, salano, prevalone. Non vi come si chiate, non ho poco rigastate. Si brutta e si zellusa, mi è taga, vinto, verdusa. E povero scarrafone, e toro su come l'ola. Coscia, picoscia, linee, coscia, moscia, moscia. E so dosi, tarina, di no, scogli, maccherina. Non si riesce in este caso, so parole un po' zianzose. E si non te lieva il cuorno, e tu sei cagato il corno. Coscia, picoscia, linee, coscia, moscia, moscia. E so dosi, tarina, di no, scogli, maccherina. E magna, ma, ti stai facendo un po' zianzose. Un po' zianzose. Tobia, fai il bravo, Tobia, Tobia, ha detto che ti stai facendo un po' chiciatolo. Vedi, Tobia, questo è lo zainetto mio che va da scuola. Tobia. Tobia. Tobia, come stai venicendo? Piggi i biscotti e ti scomazzo ancora per la prima età caglia. E dai, fai sempre le cose violette. Un saluto. Un saluto a Zintonio, a Cafone. Ciao, Cafo. A tutti i bambini che ci scriviate, scriviateci, mandateci pure i vostri disegni, noi li facciamo vedere. E un saluto alla mamma di Saladella. Ma, ciao, mammina, che stai facendo, mamma? E spiggo. Ma a mezzo a livello per il spiggo. Ma sei scema, mamma, quando mai? A spiegaiolo, a pronunciare proprio i soldi, perché è pure cagliato. Non è vero. Ma una figura propria. Non è vero. Ma in modo. Ogni spiggo costa un euro, arano 50 centesimi, a scema. A scema se mi fai tutta cosa. E intanto tu si finisce il spiggo con questa lingua, quanto magna? Ma vuoi un biscotto? Ma a te, non voglio niente. Guarda, senti l'otore, guarda come tu. No, io sto a dieta, io mi faccio magra, tutto sta ingufanando. Eggi subito due fatti, da? Eggi subito due fatti, so un coccino, non si parla con la bocca piena, scostumato. Ciao, ciao, e finiscila nell'orecchio mio. Ciao, telecafone, un bacio forte ai cafo baby, a me a te. Mi fate sapere senza la baby affidanzata? Sì, sì, è affidanzato, per pocce. Per pocce. Vicenzo, c'è? No, il mio affidanzato Vicenzo l'ho lasciato molto tempo fa, l'ho lasciato cinque giorni fa. E come si chiama questo? Si chiama Clemente. Ah, Clemente Chateau Mix. Ah, ma quando mai è Chateau Mix? Opa, te Clemente è il papà più fortunato del mondo, perché nella macchina non mette mai la benzina, non mette mai la... La macchina preoccupata è che la merda che ha minacciata. Ma tu non capisci proprio niente? La merda mette la ucchia e la merda mette la ucchia e la macchina patricina da lui. Ah, è una riscoltata, è una murata, è cortecchata, faccio ammere il salzobago un po' che gira attorno. Leggiate i pacchi, già leggo i pacchi. Basta, non voglio leggere niente più, me ne voglio andare. E non voglio parlare più con te. Va bene? Basta, voglio salutare a tutti quanti. Ciao, poi facciamo i conti a te. Ciao bambini, ciao! Bambini, ciao! Bambini, ciao!